La settimana per studiare la storia e le tradizioni venete. Si è appena concluso in montagna a Molvene nel Vicentin, Malga, Cimafonte e il campo scuola riservato ai Tosi di tutto il Veneto, un'esperienza di formazione identitaria spiegata ai microfoni di Radio Veneto 1 da uno degli organizzatori dell'associazione Gioventù Indipendentista, Giacomo Mirto. Qua è stata la seconda edizione del campo indipendentista organizzato da Gioventù Indipendentista, che è un movimento trasversale ai partiti e alle ideologie. Ci siamo catati in montagna, a Calvene, Malga Cimafonte, a 1400 metri di quota, una ventina di tusi che vegnesi da tutto il Veneto, dai 14 ai 21 anni di età. In questi 5 giorni di campo si alterna delle attività che sta puramente formative, quindi si è venuti su degli scrittori, dei giornalisti, degli storici, esperti in varie tematiche, alle attività sportive che abbiamo organizzato un corso di autodifesa, escursioni nei boschi e attività tipiche montane, quindi siamo andati a dire nei boschi a caccia sulla linea per attaccare camine, siamo andati a dire in giro a fare foto di esempio degli animali e alla flora e alla fauna. La cosa importante è che abbiamo invitato degli esperti così in maniera trasversale, quindi anche non dobbiamo guardare l'etichetta politica che magari questi qua ha, ma siamo andati a vedere i contenuti. Questo perché i tusi di Bianco sono completamente ignoranti sulle tematiche che noi riteniamo fondamentali. La scuola italiana infatti non ne dà alcun strumento a poter essere liberi di decidere quale sia la nostra vera identità. Per dirvi, il suo predetto che ha parlato delle insorgenze antinapoleoniche del 1809, il suo serenissimo Moreo Menini che invece ha parlato delle insorgenze anti-italiane dopo l'annessione del Veneto, e quindi su Ivan Carollo che era un amico personale di Beppin Segato, un patriota che molti tutti noi conosceva. Giorgio Susi ha già fatto Cavallini, che ha fatto un discorso molto più generico sulla comunicazione, sulla differenza che c'è tra lo Stato, il popolo e le nazioni. E tutto questo è molto importante perché noi istituti che innanzitutto gli abbiamo conoscenza delle cose che noi sapeva, e questo secondo me è molto importante. Dopodiché abbiamo anche lanciato alcune iniziative che si porteremo avanti questo autunno-inverno, in modo particolare la difesa dei posti di lavoro per i veneti, quindi insegnanti veneti in Veneto, in modo particolare con l'introduzione di una graduatoria sulla madrelingua, quindi dei test di lingua veneta per gli insegnanti, la difesa della lingua veneta nelle scuole, che abbiamo visto che in realtà pochi giorni fa i tusi facenti parte della situazione veneta nel mondo, e anche loro che ribadito l'importanza e l'essenzialità di insegnare il Veneto nelle scuole. E dopodiché un discorso sul revisionismo storico, in quanto sempre a scuola ne conta molto le bale su quello che sta il sorgimento, quello che sta Garibaldi, quello che sta l'annessione del Veneto all'Italia, e noi vogliamo portare chiarezza e portare quello che è la verità storica di questi fatti, cioè che i Veneti si stanno messi contro le loro volontà, che c'è stata delle insorgenze contro l'annessione, che non è vero che tutti quanti i gadget e il nuovo status quo che si arriva con l'Italia. Tanto è vero che se lo può stare un esempio in tutto il Veneto di contadini, i braccianti che sostanzialmente prima erano proprietari loro delle terre, poi si arrivati gli italiani e a conquistare terre e quindi si diventano loro i baroni, si radunavano nelle piazze gridando morte ai fiori, quindi morte comunque al nuovo Stato che era venuto e che aveva sconvolto completamente quello che erano le loro abitudini. Tutti esempi che si stavano nel campo, ovviamente sconosciuti ai più, che ha fatto verso gli occhi e molti tusi. Senza contare che poi altri ogni mattina e ogni sera facevamo l'altra bandiera a Collino Nazionale, proprio per ridare un sentimento di identità che ne è stato appunto scancellato. Ma queste sono le cose principali che abbiamo fatto. Sicuramente stiamo organizzando delle iniziative per questo autunno-inverno, molto importanti, chiaramente sei ancora in cantiere, compreso un convegno. Saremo presenti alla festa dei Veneti Cittadella con il nostro gazebo, in cui venderemo gadget, magliette e quant'altro. Giornale Radio Veneto, primo notiziario in lingua veneta.